amici e benvenuti in questo nuovo video. Oggi mi sentirete un po' chiuso perché sono reduce da una brutta influenza, ma comunque oggi sto bene, per cui non c'è nessun problema. Quanti di voi desiderano avere le faccette plus nel vostro Victorinox per avere la possibilità di alloggiarvi la penna al suo interno? Sicuramente in tantissimi di voi, però in pochi lo vanno a fare per una questione economica, perché comunque le faccette plus costano, bisogna installarle. È una rottura perché se avete, come in questo caso, un Victorinox con delle faccette nuove, perfette, dovreste andare a togliere queste faccette nuove, metterle in un cassetto e rimettere le faccette plus, perché attenzione, è rarissimo che vi vendano la faccetta plus singola, di solito vi vendono la coppia, la faccetta normale anteriore con il logo e la faccetta posteriore con il doppio foro per stuzzicadente e penna, per cui è una cosa un po', diciamo un po' che è un po' una rottura. Come si può ovviare a questa cosa? Io ho pensato ad un procedimento per andare a trasformare ecco, il vostro stuzzicadente in penna. È più facile dirsi che a farsi, perché non sarà proprio semplicissimo, però proviamoci insieme e vediamo che cosa ne viene fuori. La cavia di oggi sarà lui, lo Spartan Double Logo che abbiamo utilizzato poco tempo fa per metterci il kit da cucito. Prima cosa andiamo ad estrarre lo stuzzicadente. Cosa molto importante che ci tenevo a dirvela, io ho acquistato il pennino del 58 mm a soli 5 euro, spedizione inclusa, per cui con una cifra relativamente bassa voi potete andare ad acquistare questo pennino che ha la lunghezza proprio identica allo stuzzicadente, vedete? È veramente lungo, è molto scivoloso e cade sempre. È lungo esattamente come lo stuzzicadente. Unico piccolo problema è che è leggermente più grosso, più spesso. E allora adesso andiamo a vedere come fare per ovviare a questa cosa. Allora, io mi avvalgo di una punta di trapano, facciamo un po' di leva e andiamo a togliere la faccetta e vediamo che lo stuzzicadente entra alla perfezione e quando mettiamo la faccetta così non devono esserci, non deve strabordare, deve essere proprio a pelo. La penna entra perfettamente all'interno del foro, per cui per questione di larghezza non c'è nessun problema, però sborda. Allora secondo me adesso andiamo, prima della preparazione dello stuzzicadente effettueremo la preparazione della faccetta, per cui prendiamo la lima e andiamo a limare un po' l'interno. Vedete? Andiamo ad aumentare un po' la profondità. Andiamo ad aumentare un po' la profondità di questa faccetta. Ecco, io adesso con un po' di pazienza aumenterò questa profondità e noi ci rivediamo tra pochi istanti. Bene amici, allora io ho provveduto a creare il solco che è venuto anche molto bene. Vediamo se riusciamo a mettere a fuoco, sembra di sì. È venuto molto bene. Ora rimontiamo la faccetta e vi faccio vedere
che la penna entra alla perfezione, ma attenzione, deve entrare, non dico a sforzo, ma non deve entrare a vuoto, perché sennò c'è la possibilità che scappi, che riesca, per cui deve entrare sì un po' duretta, ma non eccessivamente. Ovviamente il lavoro non è finito così, ci mancherebbe. Adesso arriva la parte bella e difficile, tra virgolette. Allora, questo non ci serve più. Vorrei anche pulirgli un po' la lama, che è diventata tutta blu, la lima. Ok, prendiamo il Deluxe Tinker, che è una bella forbice potente. Anzi, no, ho sbagliato. Il Deluxe Tinker ci servirà per la sua pinza e il Ranger ci servirà per la sua forbice. Ora è un momento molto delicato, perché dovremo andare a tagliare lo stuzzicadente, perché a mio avviso, e penso che anche secondo voi, lo stuzzicadente è una delle funzioni più inutili del Victorinox. Dovremmo andare a privarci dello stuzzicadente. Però bello duro, da recidere. Ok, andiamo a tagliare ancora un pezzettino. Aspettate che metto a fuoco, se ce la faccio. Sempre il solito problema della messa a fuoco, che io non capisco perché sto telefono non voglia mai mettermi a fuoco il punto. Ok, tagliamolo da qua. Deve essere un lavoro preciso. Ok, ci siamo. Ed ora, una volta reciso, dovremo andare a limarlo un pochettino, appianarlo con una carta vetrata. Io proporrei una 1200. Andiamo a portarlo a 0. Anche tagliato quasi già alla perfezione. Attenzione a non perdere questo inserto, perché se no, se perdiamo questo cappellino, ce l'abbiamo in quel posto, il lavoro diventa vano. Ok, bisogna cercare sempre di avere una superficie piana per andare a livellare il tutto. Penso che basti. Ok, adesso bisogna fare il lavoro, come si suol dire, di fino. Andiamo con il calibro a controllare il diametro della puntina della penna e abbiamo 1,56, 57, 1,53 anzi, dai, 1,53 mm. Noi possiamo prendere una punta di trapano da, sì, questa è un 1,45, può andare. Non dobbiamo sbagliarci assolutamente. E dobbiamo andare, allora, questo è il punto che è stato tagliato. Aspettate che vi zoomo un attimo, ok, noi dovremo andare a fare il foro proprio qui. Mi avvalgo della bella pinza e vi insegno un trucchetto. Per la punzonatura, perché ci vuole sempre o una punzonatura o un preforo,
ma quando abbiamo delle cose millesimali così bisogna fare tipo una punzonatura. Mi avvalgo di un ago leggermente scaldato e vado ad effettuare la punzonatura qui al centro, se ce la faccio. Aspettiamo che si scaldi ulteriormente. Ok, mi sembra di essere riuscito a punzonarlo. Proviamo a fare uno zoom per mostrarvi. C'è una sorta di punzonatura più o meno al centro. Sì, dai, può andare secondo me. Dovrebbe funzionare. Questa è una tecnica che sicuramente tanti di voi conoscerete. Abbiamo messo il nastro di carta sulla punta di trapano, abbiamo ottenuto i 2 mm di riferimento. Adesso arriva il difficile, perché dobbiamo fare una cosa molto molto complicata, ovvero andare a forare proprio dove avevamo fatto il preforo e non più profondamente dei 2 mm. Iniziamo. Non è il massimo tenere il dito dietro, lo so. Anche questa punta di trapano è usurata perché l'avevo spezzata prima. Avevo provato a riaffilarla, ma mi sa che ho fatto un lavoraccio. Adesso proviamo se riusciamo così. Fortunatamente avevo anche un'altra punta di trapano nuova, leggermente più grossetta. Vediamo se non erro, è questa, perché ne ho due, non vorrei esagerare. Questa qui, ed è da 2. Io quasi quasi tenterei l'impossibile e proverei con la punta da 2 nuova e vediamo che cosa ne salta fuori. Devo stringere veramente forte, quasi quasi lo metterei anche qua, così ho più forza. Vediamo se ce la facciamo a concludere. Sì, questa aggrappa, ragazzi, sì, questa aggrappa. Questa aggrappa veramente tanto. Allora, ho bisogno di un inserto per chiuderlo, ci rivediamo comunque tra un istante. Bene amici, questa punta sta lavorando alla grande. Peccato che il trapano è un po' obsoleto e va quando vuole, ma dimmi tu se è possibile una cosa del genere. Ha sempre funzionato in 20 anni, oggi vuole... È un classico, no? Eccolo qua. L'importante è non forare troppo, perché se foriamo troppo andiamo fuori per fuori e il lavoro, e tutto il lavoro fatto finora risulterà vano. Allora bisogna stare estremamente attenti di non forare troppo, di andare più o meno sui 2 mm. Per ora siamo messi bene.
Io forerei ancora un pelo, ma proprio un pelo. Ok, facciamo un tentativo. Vediamo. Il foro è bello pulito. La penna ci entra alla perfezione, sembra proprio fatto appositamente, però bisogna insistere con la profondità di foro. Ok, mi sa che ci siamo, perché se io foro ancora di più mi sa che vado fuori per fuori e viene fuori veramente un disastro. Ah, guardate che roba, perfetto. Questo è proprio il risultato che volevo. Ora però manca un passaggio estremamente importante, ovvero l'incollaggio. Fortunatamente io ho questo mio amico, il terzo braccio, che mi aiuterà, per cui ci vado a mettere il pezzettino qui, là, perfettamente, vado a raddrizzare perché è completamente registrabile, vedete? Ok, e poi la penna dovrò andare a fissarla con l'altro perfettamente dritta, ovvero così. Per questo andrà un po' storto. Tac. Prima bisogna andare a fare il centraggio e poi si va a mettere la ciano. Se qualcuno di voi non sa cos'è la colla ciano, non è altro che il ciano acrilico o ciano acrilato, il Super Attack. Ok, ci siamo. Ecco qua. Una goccia bella generosa. Vediamo se riusciamo a mettercela anche all'interno del foro, non va mai male. E adesso unione, eccola qua, vedete? Ora è dritto. Bene, noi ci vediamo tra poco per l'ultima parte del video. Bene amici, l'essiccazione della colla penso sia terminata, però devo dirvi una cosa importante, questa colla qui non vale niente. La colla il ciano acrilico per questi lavori evitatelo. Mi sono accorto fortunatamente di avere questo che mi ha salvato. Non sarebbe altro che la colla epossidica bicomponente. Si va a mescolare 50 e 50% tramite una reazione chimica. Avete 3 minuti di tempo per andare a spalmarla e dopo veramente diventa dura come l'acciaio e vi salda qualsiasi cosa. E ora andiamo a fare la prova, la classica prova del 9, perché dopo tutto questo lavoro, se poi l'inserto non funziona, il video risulterebbe inutile. Allora, questo è il nostro Spartan. La penna entra alla perfezione all'interno della faccetta, non si va a perdere, entra fino in fondo, esteticamente sembra proprio che sia il classico stuzzicadente. Senza alcun problema noi andiamo ad estrarla e abbiamo con noi
la penna pressurizzata Victorinox. Ditemi che cosa ne pensate di questo video, mettete pure like, mettete mi piace, iscrivetevi, commentate e fatemi pure sapere che cosa ne pensate di questo video molto laborioso e noi ci rivedremo al prossimo video o alla prossima recensione. Ciao amici!